Franco, complimenti. Bravo. Dunque, questa settimana, bene, questa settimana offro io. Ah, sì. Ma c'è un motivo, non è che io voglio offrire lo champagne perché l'hai offerto tu la settimana scorsa, no? Altrimenti offrirei il maestro Calvi la prossima volta. È difficile farlo offrire questo maestro, vabbè, insomma. Sì. Dunque, offro io perché è proprio l'ultima puntata. Ed essendo l'ultima puntata, vorrei brindare ai nostri telespettatori. Ci sono sempre tre bicchieri, Ci sono sempre uno per il maestro che poi gentilmente lo e passa io. A me. È vero, allora, Franco. Allora, è vero, per il maestro. No, no, no. È vero. Non è mai vero. Prego, eh? Accomodati. Siamo a posto. Dallo uno al maestro. Ah, vabbè. Scusa, pardon. E questa sera vi dirò che sono particolarmente triste. Perché lascio tutti voi. Sì, tutti. Ora questa parentesi non si è capita bene. No, l'ho fatta perché in mezzo alla posta musicale ci sono diverse, anzi vi dirò che sono più le lettere che hanno scritto, perché Dorelli in fondo si è fatto doppiare quando ha fatto la parodia del Mark Twain poche settimane fa. Ora vi dirò sinceramente che farmi doppiare da Paolo Stop è un po' difficile perché non lo farebbe. E farmi doppiare da... Noschese lo farebbe molto meglio di me. Insomma, un po' di soddisfazione anch'io, perché in fondo ci ho messo tanto a imparare sta voce. E vi garantisco che non vi ho preso in giro. Buonasera. Allora, chiarito questa cosa, vogliamo offrire un po' di champagne? Caro Franco, tu sei un giovane cantante. Sì. Per la prima volta nella nostra trasmissione, intanto che voi bevete, io ti spiego com'è la posta musicale. Accontentiamo un po' le richieste dei nostri amici telespettatori. Non bere troppo, bene? Ti potrebbe far male. La prima canzone la diamo. Prego, grazie. Ce n'è un pochino. Benissimo. Un po', ecco, ti ringrazio. Lavora un po' tu. Spostiamo questo. Non dà fastidio. La prima canzone è L'Appuntamento. L'Appuntamento. E la chiedono i fratelli Filippo, Lucia, Maurizio De Angelis di Roma. L'Appuntamento. L'Appuntamento. Hai sentito che bella voce è che è una tribù, benissimo. Guarda io. Bella voce. Ma io parlo troppo in trasmissione. Prego, accontentati. Andiamo, All'appuntamento, non tardare come sempre. Tu mi lasci solo, la gente ride di me. Se la luna è per me, penso sempre a te, vieni subito qui, all'appuntamento, io t'aspetto come sempre, non tardare amore, ti prego corri da me, all'appuntamento, non tardare come sempre, tu mi lasci solo, la gente ride. Prende in giro, capito? Sì, sono stato istruito dal maestro. Dal maestro Calvi, vi siete messi d'accordo? Va bene, mi fa piacere comunque. Senti, parliamo un po' di te, Franco, che sei il nuovo ospite. Tu hai vinto un festival, un concorso, non mi ricordo bene. Castrocano. Sono arrivato secondo. Parla forte perché sennò qui non ti sento. Sono arrivato secondo. Sei arrivato secondo l'anno che ha vinto? Chi era? Vittorio Inzaina. Ah, che poi siete andati al festival di Sanremo, no? Cos'hai cantato a Sanremo? Non a caso il destino ci ha fatto incontrare. Ah, sì, mi ricordo. Allora questa sì. Grosso il titolo, lungo. Dunque questa canzone allora cerca di cantarla tu per il signor Giovanni Lupi di Montopoli Sabino Rieti. Amici miei. Prego Franco. Jim Pitney, Sanremo. Sera non verrò, non aspettatemi. Stasera, amici miei, andrò da lei. Stasera le dirò che vuol tornare insieme a me, perché se lei non c'è io non resisto più. Ci vuole qualcuno vicino per vivere ed io vivo per lei. Vi prego amici miei di non parlare, prendetemi tra voi e sorridetemi, perché un uomo non può piangere d'amore, piangere d'amore. Bravo Franco, bravo Franco, vedi, vedi, vedi. Dunque,
Poi, peccato non abbiamo la televisione a colori, perché Franco ha un colore di capelli stupendo, rosso. Pel di carota. Pel di carota è lui, non la pavone. La pavone anche lei è rossa, sì. Ah, sì? Sì, ma meno rossa. Ah. Tu hai un rosso più brillante. Beh, quando ci sarà la televisione a colori, lo vedranno più. Terza lettera, ed è l'ultima per questa settimana, perché dobbiamo dare la possibilità a tutti e due gli ospiti di esibirsi. Eccoci qua. Soprattutto ai vincitori, no? Ai vincitori. Mattinata fiorentina, tu sei un vero campione, infatti. Hai battuto tutti. Ma sono contento. Italo Catturani chiede Mattinata fiorentina di Madonna di Campiglio. Perché non fate un bel duetto mentre io bevo? Va bene. Va bene? Va bene. Ben volentieri. È primavera, svegliatevi bambine, alle cascine messere aprile far ruba cuore, e a tarda sera, madonne fiorentine, quante forcine si troveranno sui rami fiori. Fiorin dipinto z'amava tanto nell'Ottocento, fiorin dipinto nell'Ottocento. La pazza. Fiorin di noce, Madonna dice, non è capace, baciarle piace, che male c'è. E primavera, svegliatevi bambine, alle fascine messere aprile fa il rubacuore. Bravi. Bravi. Signori, siamo giunti alla fine, finalmente. Ma noi abbiamo dimenticato il brindisi con i nostri telespettatori. Va bene, noi però. Sì, adesso tu hai cantato, tu smetti perché devi cantare adesso. Va bene. Signori, siamo giunti alla fine della nostra posta musicale, la nostra trasmissione. Noi vi ringraziamo tutti per le gentili lettere. E poi sappiamo che siete rimasti in ascolto e questo a noi ha fatto molto piacere. E concludiamo con la canzone di Fausto Cigliamo. E vi invitiamo anche a non più scrivere, perché purtroppo non possiamo più rispondervi. Io, scusa, una piccola parentesi. Prego, dimmi. Ti vorrei ringraziare per aver ripreso la mia attività con una tua trasmissione. Dopo il militare. È stato un piacere ospitarti. Fausto, cosa ci canti? Lascialo, dopo una canzone che si chiama Fra tanta gente. Tanti auguri e ciao, arrivederci. Grazie. Franco, tu rimani qui e ascoltiamo insieme Fra tanta gente. Prego, no, devi andare di là. Ah, di là devo andare. Eh sì, caro grazie. Amico. Non lo sapevo. Fra tanta gente canta Fausto Cigliano. Fra tanta gente che c'è, come te, come me, quasi quasi non è logico che dovessimo conoscerci. Fra tanta gente che c'è, come te, come me, a noi due solo guardandoci era dato di comprenderci. Pensavo a te, volevo te e ti ho trovata. Le mie dita leggere ti accarezzano il viso dopo anni d'attesa di te. La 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 la. Cercavo te, volevo te e ti ho trovata. Stammi sempre vicino, anche se ci baciamo, non riguarda nessuno tranne noi. Tutto ciò che so è soltanto che sei con me, siamo solo noi.